Bentornati in diretta dal canale YouTube della LND Veneto, siamo a bordo campo durante il riscaldamento della femminile che tra pochissimo ad affrontare l'Umbria per l'ultima partita dei gironi. Siamo qui in compagnia con il vice capitano della rappresentativa femminile, Diana Piccirillo. Ciao Diana. Ciao a tutti. Manca pochissimo appunto al fischio d'inizio contro l'Umbria, che tipo di partite ti aspetti? Mi aspetto una partita molto combattuta, le altre arriveranno in campo molto coraggiose e noi faremo lo stesso sicuramente. Qual è l'approccio da mettere in campo per riuscire a portare a casa la partita e quindi qualificarsi ai quarti di finale di questo TDR? Molta forza e determinazione sicuramente, perché questa è la base di tutto e ci aiuterà a vincere contro una squadra del genere. Quanta fiducia avete preso dal fischio finale appunto contro la Liguria, un 2-0 che vi ha dato comunque tanta fiducia e coraggio per metterlo in campo oggi? Cosa servirà quindi? Allora, innanzitutto squadra, perché prima di tutto noi siamo molto squadra, tra noi ci troviamo molto bene e questo ci aiuterà molto. E sicuramente anche loro, però potremo dare quel tassello in più. Diana, è la prima esperienza per te al torneo delle regioni, hai anche un ruolo abbastanza importante, quello di vice capitano. Cosa ti senti di dire alla squadra e come ti stai vivendo invece questo percorso insieme alle ragazze? Allora, in questo momento noi ci stiamo allenando molto bene, quindi spero veramente che entreremo in campo con tutto il bagaglio che ci ha fornito il mister e spero di portarcela a casa, esatto, questa partita. Grazie mille, in bocca al lupo. Grazie, ciao a tutti. Grazie mille per averci seguito, tra pochissimo alle 11:30 vi ricordiamo la diretta sul canale della Lega Nazionale Dilettanti per Veneto contro Umbria. Grazie mille ancora.